Qui è ora! Io dichiaro guerra! All'Italia di Paradise! L'essere perfetto Quello che ha preso lei Hai cagato? L'arma segreta di Majin Bu Gli orchi hanno dentro più cose di quanto uno crede Per esempio? Per esempio? Va bene Gli orchi sono come le cipolle Il frutto magico di Ray Hammer Ora vediamo un po' Bene, bene, Ethan Winters E così sei scampato ai giochetti di quell'idiota di mio fratello Vediamo che cos'hai di tanto ospicio Majin Bu è spaventoso C'è un altro aspetto da tenere presente Che è tutto questo da essere accompagnato Da politiche di contorno Parte di... Un nuovo eroe Mi può pagare anticipato? Freezer al 100% Un nuovo ero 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 Grazie a tutti.